La serie di bombe da dance floor di Carl Craig è veramente infinita, si fa fatica a contenerle nella playlist che abbiamo qua. Sicuramente molte sono state espresse nella sua versione di remix, molto richiesta in tutti questi anni, perché lui può prendere un originale, soprattutto degli originali con delle voci, e farle diventare con il suo tocco delle hit glamorose. Sicuramente uno dei suoi brani più amati e più amati da me in assoluto era questo remix di Bimfield, il brano si chiama Tides e ovviamente Carl Craig Remix.